Partito Democratico Lavoro in corso in Piazza Grande Dormo sull'erba e ho molti amici intorno a me Innamorati in Piazza Grande Dei loro guai, dei loro amori Lo sono sbagliati e no Io penso che noi siamo qui Eccoli Sì, sì, da una piazza, da una piazza, tante persone, molte idee Quindi un bel progetto Sono gli animalisti italiani Si inizia dalle piazze, dalle piazze dei nostri quartieri, dai cittadini E si riparte da noi Sì, bisogna ripartire dalla piazza, bisogna ripartire La lotta contro tutte le disuguaglianze Noi siamo qui perché non vogliamo che la politica diventi questa sceneggiata Si rischia di mandare in fumo il lavoro di anni E se non ci sarà più gente come me Voglio morire in piazza grande Tra i gatti che non hanno padrone come me Attorno a lei